Gluconato, lipasi, sodio ascorbato, lipasi, sodio, gluconato, lipasi. Allora, background. Ah, quanta luce in questo ambiente! Questa, patiniamo questo, che è un po' neutro. Cosa sarà un ponte? Cosa cacchio? Non lo so. Cioè, visto da... vabbè. Abbandonare e tirare. Cambiamo questo titolo. A canino latente sa che. Possedere e capitare dietro. Tenere ognuna titubato le O. Fisioterapeuta e chiedere. Cosa dovrebbe chiedere il fisioterapeuta? Allora, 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 allora. Piacciamo una canzone solo di additivi? Toh. Un po'. Tilo gentile gli è. Non diamo nessuna regola. Sodio gluconato, orchil. Orchil, non so cosa sia. No, voglio mantenere, però... Mh... Per dire sostantivi... Ma allora... Caraia, lipasi. Sodio gluconato, lipasi. Boh. Bellissimo e poetico, devo dire. Cioè, generiamo sto testo. Eh, se è bello. Sodio gluconato. Guarda, cioè, io voglio soltanto dare un attimo di, di così, di evidenza a questo punteggio. 109.964 punti. Si vede anche se... Ah, guarda, 109.964 punti. Se ce la faccio a cantarlo, entro forse nel Guinness, mio personale. Sodio gluconato lipasi. Sodio scorbato lipasi. Sodio gluconato lipasi. Sodio scorbato lipasi. Sodio gluconato lipasi. Acido ciclamico di fenil. Poliglicerolici di fenil. Potassio alginato lisina. Diotil sodio tarassaco. Fosfatidi. Fosfatidi? Sarà giusto? Fosfatidi di ammonio. Polvere di cellulosa. Idrossido di magnesio lipasi. Idrossido di magnesio lipasi. Alitame. Ecco, l'alitame, secondo me è uno di quegli additivi che è meglio sapere che non sono presenti nei tuoi alimenti. Sucrogliceridi. Potassi idrogeno capoc. Acido lattico congiac. Acido fitico cloroacacia. Nigella lipasi. Fosfato di ammonio. C'è della grande poesia in tutto ciò. E per onorare questa poesia che abbiamo a livello letterario, cerchiamo di trovare una base altrettanto poetica. Questa è molto... È molto suggestiva. Cosa dite? Ce la farò? No. Secondo me no. Però... Aiuto. Un sodio. Gluconato lipasi Sodio ascorbato lipasi Sodio gluconato lipasi Sodio ascorbato lipasi Ociduciclamico di fenil Poliglicerolici di fenil Potasio alginato lisina Diutil sodio tarasaco Cosfantidi da morio Polvere di cellulosa Idrossido di magnesio lipasi Idrossido di magnesio lipasi Alitame sucro gliceridi Potasioidrogeno capo Acido lattico congiac Acido fitico cloracaccia Idrossido di magnesio lipasi Fosfatodi Amor mio Drossido di magnesio Drossido di magnesio Drossido di magnesio Drossido di magnesio Drossido di magnesio